Avvistate i cacciatori in quest'area, in guardia. Capito. Un minuto. Un minuto. Finito. Andiamo. Un minuto. Stava a rialzarti. Ci penso io. Presto. Non resisterò molto. Grazie. Vagabondo! Uno in meno tra le palle! Prendi il comando. Devo arattopparlo. Devo arattopparlo. Uno è andato. Finito. Andiamo. Un attimo. Finito. Andiamo. Un attimo. è un cacciatore in meno il sistema copritemi ok fatto sì un cacciatore in meno no non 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 scappano non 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 Fumato General! Non vedo un cazzo! Fumato General! Via a terra! Fumato General! Fumato General! Fumato General! Fumato General! Fumato General! Fumato General! Finito! Fumato General! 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 Sono felice. Torniamo alla base.